Mr. Hyde, J-Axel 709, un abbraccio da Andrea e Michele. Sì, amici, colleghi, eravamo noi ad aver contattato il campione del mondo del Monopoli proprio ieri, durante Chiamate Roma. Che poi ce l'hanno chiesto in tanti, ci hanno chiesto anche gli amici di Radio Capita, sono ospiti anche in altre radio, quindi certo, ormai è una storia internazionale. Poi tra l'altro con Radio Capital c'è una grande collaborazione, sono andati da Trevignano e gli ho detto, hai il numero? No. No, non era lui, era socia, noi chiamiamo i soci. Noi abbiamo fatto così, e tu ci dai il numero di Renzi. Esatto, e loro, perché loro ce l'hanno a Radio Capital. Certo. Sì. Noi gli abbiamo detto, dateci il numero di Del Rio, che dobbiamo chiamarlo. Uè Graziano, ma le rotonde? A questo momento non c'è niente da fare lui, no? Quindi, E loro non ce l'hanno dato il numero di Del Rio, non ci hanno dato il numero di Renzi, e noi gli abbiamo dato quello di... Niente, guarda, volete un numero? Vediamo, Patrizio, qual è il tuo numero di cellulare, per favore? Buongiorno. Buongiorno, 380 Perfetto. 5274. Vediamo un altro di numero, vale 710, dai che si comincia. Ma sì, 2015 questa è radio. Se mi chiedi come va tutto bene. Se mi chiedi come va gonfie bene. Se mi chiedi cosa ascolto, il trio Medusa. Se mi chiedi di cambiare chi pesa, capelli lunghi, barba come tre sorsoni, in viaggio in FM. Marconi, se dico lo smile, faccio un bel sorriso. Dalle 700 a 900 del mattino. Sud, nord, ovest, est, la radio è sempre quella di Lorenzo DJ gioca senza air. Giorgio delle Furio, nello studio sale la colonna di Mercurio. Se mi chiedi come va tutto bene. Se mi chiedi come va gonfie bene. Se mi chiedi cosa ascolto, il trio Medusa. Se mi chiedi di cambiare chi pese. Medusa l'ascolto, buongiorno e bentornati in compagnia di Gabriele. Successo, Patrizio, hai lisciato Ho fatto cilecca col tasto. hai bucato il È la mia prima cilecca che faccio nella vita. Chiediamola alla sua ragazza. Ha una faccia alla bestia a volte, veramente. E secondo me è bestia per quel motivo lì. Arrabbiate, tra l'altro non fai altro che portarti a casa il tenga egg, Patrizio. Per favore. Ma che figure fai poi? Cerca di, come dire, ottemperare con i doveri coniugali. Buongiorno Franceschino Lancia. Buongiorno, Trio Buongiorno, Medusa. sai cosa hai fatto, Patrizio? Hai sbagliato un tiro da tre. Guarda come ti ha portato subito nel cuore della giornata di oggi. Ieri sembravo mio padre qualche anno fa, cioè sul divano dalle 15 non mi sono perso niente, voi con me, tutto questo straordinario mercoledì da Leoni per lo sport italiano. Guarda, ti dico di più, è stato talmente bello ieri seguire questi eventi sportivi che mia moglie, sapete con quanto disaffezione segue il calcio, così ieri era sul divano a dire ma sei un cretino! Ti sapevo esperta di basket, perché poi ci scopriamo tutti espertissimi, no? Cioè, certo, taglia fuori, è un attimo che noi sappiamo tutti cos'è il taglia fuori, il pick and roll. Allora, innanzitutto complimenti a chi ieri lo sport lo ha commentato, perché se tu lo vivi poi così tanto, con così tanta passione, è merito anche e soprattutto di chi lo racconta. Di chi lo racconta. Non a caso sono coloro che poi fanno gli spot di Radio DJ. Non a caso, ecco, c'erano tutti e tre. No, il tennis no. Il tennis non abbiamo il tennis. Però dato che oggi c'è Mazzino, esatto. Allora a questo punto diamo le tre parole che tiriamo fuori dalla giornata di ieri. Dobbiamo celebrare quello che è stato definito il mercoledì da Leoni degli Azzurri. Allora, caro Mazzino, sapete cosa fa Mazzino? Mazzino ha un'ora di tempo per comporre una canzone con le parole che noi e voi gli diamo. Quindi se volete, qual è la parola di oggi per voi? 347-342-5220, dirette dj.it, dopo sentiremo anche le vostre. Perché e perché avete scelto questa parola? Però la prima parola di oggi per noi è Aru. Aru. Beh, Aru ragazzi, ieri grande impresa, solo 3 secondi da Dumoulin. Un cronometro, cioè un ciclista che è fortissimo sulle salite, di solito quando devi affrontare quella dove corri, perdono tanti... Ha perso meno di 2 minuti, che era l'obiettivo suo, e adesso corre le montagne. E ora arrivano le montagne. L'altra intervista meravigliosa di Aru, Bolzano, No, Aru non è proprio Bolzano. No. Ragazzi, eravamo tutti sui pedali, come ha scritto oggi Crosetti. Poi la seconda parola, pennetta. Anche lei, 2 italiani in semifinale US Open. Ma ne rendete conto? Il nome del torneo? Flash and Meadows. No, la Saladia ha detto Flash and Meadows. Io in macchina mi sono dovuto fermare all'autovia a partire. Flash and Meadows. Facciamo Flash and Meadows.
Maxino riesce a fare questa S Che poi, così lunga? volendo pennetta, può essere anche la pennetta della Apple presentata. certo. Quindi c'è la parola col doppio significato. Ehi. Caro Maxino, Solo $99. Cosa? perché la Mont Blanc? Voglio dire, noi sul posto di lavoro ce ne ciurano tutti. Sì, Io quella non la prendo. E la terza parola, dai. Vada sì, Ital Basket. Tra l'altro alle 9:20 sentiremo anche il Nicolò Melli direttamente da Berlino. Sei contento, Patrizio? Ora vi domanderete, ma come dovrà fare Maxino questa canzone? Beh, la diciamo dopo. Guarda, diciamoglielo a lui. Glielo diciamo a lui. Facciamo così. Lo diciamo dopo. Le 7:15, queste Radio DJ, l'icona pop. Del 717, questa è Radio DJ, chiamate Roma 3131, un grande ritorno per il 2015-2016, quello di Maxino con la sua canzone espressa, un'ora di tempo, e anche sul sito oggi la diretta, sai che non lo so, Francesco, puoi controllare se su dei ora non trovo. DJ, che senso? Oggi? Sì, no, ma se su DJ.it puoi seguire lo streaming, ricordiamo sempre che c'è la possibilità di vedere il buon Maxino all'opera, che in questo momento sarà all'ascolto. E lo diciamo, molti ascoltatori dicono, vabbè, ma noi che non abbiamo Sky, come possiamo gioire delle vittorie della nazionale basket? DJ.it. Certo, DJ.it c'è niente. Però lo mettete e fate finta che sia basket. Qualsiasi cosa sia. Guardate Maxino in replica. Chi abbiamo al telefono? Cristian o Chiara? Non so chi dei due. Scopriamo. Pronto? Cristian, buongiorno. Allora anche tu, Cristian, hai una parola da suggerire a Maxino. Sì, la parola è oink oink. Oink. Che cos'è oink oink? Oink oink è il motto della nazionale italiana basket, ideato da Gigi Datome. Prima di entrare in campo loro si riuniscono a cerco e fanno oink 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 come maialini. Esatto. Ma tu sai da dove nasce questa usanza, questo rito? No, sinceramente non so da dove nasca, però lo fanno tutte le volte che entrano prima di entrare in campo. Però più tardi noi sentiremo meglio. Esatto, e glielo chiediamo. Allora, oink oink, che farà parte delle parole di Maxino. Attenzione, Facciamo una cosa, se è raccontabile lo raccontano, perché temo, conoscendoli un po', che potrebbe avere qualche cosa a che fare con
altri tipi di maiali, femminili per esempio. Probabile. Comunque Sì. su Facebook c'è l'hashtag OinCoin che Sì, c'è anche su l'hashtag sempre di Gigi Datome. Quindi sì, si può sì, anche sì, usare l'hashtag OinCoin. Ok, Che ormai E vi posso far sentire la squadra mentre lo fa. Ah, faccelo sentire. Ah, perché allora, la musica è quella del palazzetto. Sì, perché- esatto. ok, non capivamo. Esatto. E loro fanno oink, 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 oink. E saltella. Allora, signori tedeschi, anzi adesso andiamo in Francia a giocare, abbiate rispetto dell'oink, oink, oink, oink dei nostri giocatori. Quando lo fanno abbassate il volume nel palazzetto, no? Poi dobbiamo andare in onda sta roba. Poi mi sembra troppo modello baseball sui tiri liberi con la musica. Dai, il time out non si riesce a capire niente quando parlano, sale grida, pianeggiate di grida. Allora, Oink Oink, la mia pazza fattoria, è anche un gioco della Ravensburger per bambini dai 4 anni in su. Ci possiamo giocare tutti, anche tu Cristian, se vuoi. Grazie, buon giovedì, un abbraccio, ciao, grazie. Chiara, buongiorno. Ciao, buongiorno. Chiara della provincia di Como, la tua parola del giorno è? Zia alla seconda. Zia, sei tutto attaccato? Sì, tutto attaccato. E perché? Perché questa notte è nata Carlotta, la mia seconda nipotina. Auguri Carlotta. E la prima come si chiamava? Nicole. Con la M? Sì, con la M. Quindi Micol. Nicole. E quanti anni ha Nicole? 4. 4, vabbè, quindi c'ho poca differenza. Già che ci siamo, facciamo gli auguri ad Angelica. Ricordate la bambina che spesso è venuta anche alla DJ Ten, che oggi fa 10 anni. Ma dai! Ce l'hanno segnalato, auguri Angelica. Auguri Angelica! Com'è che era? Ciao Zozzoni? Com'era il suo saluto? Era Angelica o Viola? Ciao Zuzzoni? Ah, adesso non mi ricordo. Perché abbiamo un'altra bambina, viene sempre di Geten Viola. Noi abbiamo le veline di 10 anni. Il pubblico chiaramente i miei genitori che porta. Ma noi possiamo parlare con donne di quell'età lì, con il nostro cervello. Abbiamo molto più in comune, sappiamo cosa dire. Chiara, un bacio, auguri. Ciao, grazie, buona giornata. Ciao. Pronto? Sì, buongiorno, sì, grazie, va bene, ciao ciao.
Buongiorno. Grazie, benissimo, bene, bene, bene. Mm. Sono pronto. Flash Meadows. Sì, però. Flash Meadows. Cos'è? Vabbè. Elmo di Shiv. Sono 35 le parole, ma vabbè. No, no, scusa. Ok, sì. Come sbaglio? Benissimo. Belle, sì, sì, tutto un fischio. Quindi devo fare sulla canzone su Azzurro. Mi sono già dimenticato. Benissimo, facilissimo, grazie. Niente. Ciao, grazie. Ciao, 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 ciao. Buongiorno. Adesso sono occupato? Ok, perché sono qua col trio Medusa in diretta, no? Che stanno facendo la canzone. E mi ha detto di fare una canzone cantata come Baglioni. Eh, mica di dargliela tipo alle 8:30, sta roba qua, no? Quindi, boh, mica appena di farla, fa l'arrangiamento, eccetera. Non corre neanche tutta, quel che arriviamo. Sì. Vabbè, vediamo quel che arriviamo a fare. Magari mi comincio a registrare, dopo facciamo un tocco finale, non so. Insomma, vediamo se arriviamo a fare. Va bene? Ok? Va bene. Ciao, ciao, ciao.
E saltella la musichina. Allora. E saltella la musichina. Allora. Signori. E saltella.
riprovo tutto l'anno, ma a far baglioni come farò? Devo trovare qualche trucco, ci proverò. Trovare qualche trucco, ci provo adesso, farò oink oink. Oink oink. Oink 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 oink. Oink oink oink. Oink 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 oink. Oink oink oink. Oink. Oink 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 oink. Oink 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 oink. E anche la figlia di Mourinho saprà distrarmi, ci proverò. Neanche la figlia di Mourinho saprà distrarmi, ci proverò. Neanche la figlia di Mourinho saprà distrarmi, ci proverò.
Sono un ragazzo fortunato. Sono un ragazzo fortunato perché guardo tennis, ma che figo. Sono fortunato perché anch'io so dire flashing middles. Fortunato perché anch'io so dire flashing middles. Flashing middles. Middles. So dire flashing middles. Fortunato perché anch'io so dire flashing middles. Perché anch'io so dire flashing middles. Perché anch'io so dire flashing meadows. Anch'io so dire flashing meadows. Meadows. Vabbè, l'arrangiamento l'ho sabotato un po', però in compenso l'ho sabotato un po', però in compenso queste mie cagate me le fa Baglioni. Ci proverò. Sono un ragazzo fortunato perché guardo tennis, ma che figo. Sono fortunato perché anch'io so dire flashing meadows.
Vabbè l'arrangiamento l'ho sabotato un po', però in compenso queste mie cagate me le fa Baglioni. Un po', però in compenso queste mie cagate me le fa Baglioni. Baglioni. Eccoci. Perfetto. Ah, ok, bomba, vabbè. Vabbè, perfetto, no, ora siamo giusti, sì. Sì, sì, scritta, che ho fatto, sì, dopo una roba che devo suonare al volo, ma vabbè, è facile, se è azzurro. No, ma se è azzurro fatto da Baglioni, quindi è facilissimo. Sì, va bene. Ok, apro, ciao. Una rotonda sul mare, una rotonda sul mare, con precedenza a sinistra, forse mia moglie mi castra, se guarderò ancora sport. Proverò. Una rotonda. Una rotonda e guarderò ancora sport. Sono un ragazzo fortunato perché guardo e guarderò ancora sport. Sono un ragazzo fortunato, guarderò ancora sport. Sono un ragazzo fortunato, guarderò ancora sport. Sono un ragazzo fortunato perché guardo ancora sport. Sono un ragazzo fortunato perché guardo tennis, ma che figo. Sono fortunato se guarderò ancora sport. Sono un ragazzo fortunato perché guardo tennis, ma che figo. Sono fortunato perché anche so dire flash in middle. Flash in middle.
Vabbè, l'arrangiamento l'ho sabotato un po', però in compenso queste mie cagate me le fa Baglioni. Queste mie cagate me le fa Baglioni. Me le fa Baglioni. Però in compenso queste mie cagate me le fa Baglioni. Me le fa Baglioni. Baglioni. Provo e riprovo tutto l'anno, ma a far Baglioni come farò? Devo trovare qualche trucco, ci provo adesso, farò oink oink. Farò oink oink. Oink. Neanche la figlia di Mourinho saprà distrarmi, ci proverò. Distrarmi, ci proverò. Distrarmi, ci proverò. Ci proverò. Buongiorno. Ok. Vediamo, adesso il numero.
No, stiamo a dire cagate che siamo in streaming. Ah, sì. Mhm. Allora, boh, mica ho fatto il primo tocco, praticamente siccome se devo fare quelle cose dei baglioni, mi faccio finta di sprovargli, no? Che faccio l'imitazione, non mi viene, no? Quindi parti praticamente da qua. Azzurro. Azzurro, se il pomeriggio lì dal basket sfonda così, fai festa, per ogni rete c'è un veglione, parte da qui. E allora io quasi quasi prenderò a Sambuca nel frigo smack. Peccato che nel trasloco mi sono perso tutti i tenga. Devo partire con ritmo. Con famiglia, mia zia lo sa. Però te va Dopo c'è il ritmo là. Sì, intanto qua fermo quella. No, te l'ho fatta fare prima cosa la base, quella che devo registrare prima e cosa. Ma comunque sei giusto così. D'accordo, ok. Quando che te vuoi? Da purtroppo un dramma o azzurro? Tu mi dai l'accordo iniziale? Azzurro, se il pomeriggio lì dal basket sfonda così, fai festa, per ogni rete c'è un veglione, parte da qui. E allora io quasi quasi prenderò a Sambuca nel frigo smack. Peccato che nel trasloco mi sono perso tutti i tenga. Depois quasi così. Un dramma qua in famiglia, mia zia lo sai non lavora più. La licenziata non è gioiosa, non come a Ru. Perché mia zia Allora, qua perché mi ha detto mia zia alla seconda, no? Mi penso perché qua mia zia alla seconda ti assumo un solo da terzo in su. Quindi una delle due robe sta. No, perché mia zia alla seconda. Allora, mia zia alla seconda è la parola che mi dà, ma mi pensavo di mettere mia zia alla seconda ti assumo un solo da terza in su. Sì. Okay. Azzurro pomeriggio è stato sboffo, ma tanto questo. Okay. Quindi se così, tipo 1, 2, 3, purtroppo un dramma. Ok. Allora. Purtroppo un dramma qua in famiglia, mia zia lo sai non lavora più. Ieri me l'hanno licenziata, non è gioiosa, non come Ru. Perché mia zia alla seconda ti assumo un solo da terza in su. Azzurro pomeriggio è stato azzurro e lungo lo sai. Ho preso dall'entusiasmo anche l'elmo di Scipio. Ho preso dall'entusiasmo anche l'elmo di Scipio sui bai. Ho preso dall'entusiasmo anche l'elmo di Scipio con l'accento su elmo. Sì, okay. Sì. Sui bei che culo c'è un'offerta, una pennetta e poi l'acquisterò. 90 non sono gli euro, ma i gradi in cui mi inclinerò fra un po'. Ok. Da terza in su. Scusate un po' prima. Ti assumo un solo da terza in su. Azzurro, il pomeriggio è stato azzurro e lungo, lo sai. Ho preso, scusa, che mona. Lo sai. Scusa, potete cazzo. È lungo, lo sai. Ho preso dall'entusiasmo anche l'elmo di Scipio su eBay. Che culo, c'è un'offertona, una pennetta e poi l'acquisterò. 90 non sono gli euro, ma in gradi in cui mi inclinerò fra un po'. Sono gli euro, ma in gradi in cui... Ma i gradi. Anta, non sono gli euro, ma i gradi in cui mi inclinerò fra un po'. Ok, dopo... Servi un acuto finale, sì, qualche cosa? Sto qua. Fabaglioni. Sei un buzzurro, mi vergogno. Sa qual è un azzurro lungo? Non sei... Le mie cagate me le fabaglioni. Sei un buzzurro e mi vergogno. Sì.
Forse più La giusto, nota no? te le arrivi a fare solo mattino, ma quella te la fa tranquillo. Vedi te. Le mie cagate me le fa baglioni. C'è un mozzurro e mi vergogno. Aspetta. Io- Vabbè, però se capisci bene sei un mozzurro. No, te la fammi ancora chiarissimo. un poco più chiaro. Un po', però in compenso Sei un mozzurro e mi vergogno. Vuoi che metto anche il finale? Come te vuoi? Vai, prova. Mi vergogno. me le fa baglioni. Sei un buzzurro e mi vergogno. Tipo 4 minuti per mandare tutto. Perso tutti tenga, purtroppo un dramma qua in famiglia, purtroppo un dramma qua in famiglia. Tutto l'anno, ma far baglioni come farò? Devo trovare qualche trucco, ci provo adesso, farò oink oink. Neanche la figlia di Murigno saprà distrarmi, ci proverò. D'accordo, iniziamo. Azzurro, se il pomeriggio lì dal basket sfonda così Azzurro, se il pomeriggio Azzurro, se il pomeriggio lì dal basket sfonda così fai festa per ogni rete c'è un milione parte da qui e allora io quasi quasi brinderò a Sambuca nel frigo smack. Peccato che nel trasloco mi sono perso tutti i tenga. Purtroppo un dramma qua in famiglia, mia zia lo sai non lavora più. Ieri me l'hanno licenziata, non è gioiosa, non come Aru. Perché mia zia la seconda ti assumo solo da terza in su. Azzurro, azzurro, il pomeriggio è stato azzurro e lungo, lo sai. Ho preso dall'entusiasmo anche l'elmo di Scipio su eBay. Che culo! C'è un'offertona, una pennetta e poi l'acquisterò. 90 non sono gli euro, ma i gradi in cui mi inclinerò fra un po'. Una rotonda sul e guarderò ancora sport. Sono un ragazzo fortunato perché guardo tennis, ma che fido. Vabbè l'arrangiamento, l'ho sabotato un po', però in compenso queste mie cagate me le fa baglioni. Sei un buzzurro e mi vergogno. Provo e riprovo tutto l'anno.
adesso sono in attesa. No, adesso sto salvando che la spedisco. Tra l'altro non mi ha anche dentro un tocco di buon gusto ed è Giovanotti, Cazzo. però le tengo, cioè, nel senso che Sì. potessi essere che. Senti caso che non disi altri cantanti, a sto punto se li salveremo. Sì, Però come proprio questa. Mi ha fatto ridere perché stavo per andarci alla piccia a scuola per portarla oggi il primo giorno e alla fine era di star là con i maestri che ho detto sei stata là su mamma e mi sono scappato via perché se no non arrivavo. Che ridere. Io non pensavo che facevo un po' di esercizi vocali perché a sta ora a cantare se longhi vedo come muore. Joypad allevati in gabbie piccolissime, quindi non attenzione, prende spunto dai nasi dei cani. Gli annunci di viabilità. Dalle 6 di questa mattina fino alle 18 di domani sera il tratto della A14, compreso tra Imola e Faenza, a causa di lavori sarà spostato sulla Milano Varese. Una cosa strana, ma che Poi lo appoggiano da una parte e poi se lo rimetto. Il proverbio del nuovo millennio. chi fa da sé tenga egg. Questo è un po' il una specie di roba Grazie Francesco. nuovo Non a per la caso, a masturbazione, proposito credo. di Stavo della foto. sentiamo di colpellino. Sì, nuovo, che non so dove proprio cercare immagini prima. Prima di parlare di tempo e di previsioni, Anche perché ieri abbiamo visto quello che è successo in Sicilia, tra i giardini Naxos e a Taormina, anzi diamo un abbraccio a tutte le popolazioni di quell'area lì colpita da questa bomba d'acqua, ormai si parla solo di bombe d'acqua. Ricordiamo che l'8 luglio scorso c'era stato un tornado che aveva colpito alcune zone del Veneto e allora la Regione Veneto con la Protezione Civile ha attivato un numero solidale che è il 45500, che poi è il numero che abbiamo imparato a conoscere, che è quello che viene attivato, in varie occasioni. Quindi 45500 fino al 15 settembre, quindi fino a martedì prossimo, si possono donare 2 euro con un SMS dal cellulare o con una telefonata da rete fissa. Mi raccomando, fatelo perché, lo abbiamo già detto in quell'occasione, in questo caso, come è usanza di un popolo straordinario come i Veneti, nessuno ha chiesto niente. No, nessuno ne ha parlato, nessuno si è reso conto che quello è stato un vero e proprio tornado, è stato derubricato a tempesta estiva, temporale, invece no, ha fatto danni ingenti e hanno bisogno di una mano. I nostri amici Rumatera ci fornirono un filmato che veramente spaventava, visto che oggi parliamo di paure e di fobie, e quindi non è che non è successo niente. Se potete, donate 45500. Tu naturalmente provo e riprovo tutto l'anno, ma far baglioni come farò? Devo trovare qualche trucco, ci provo adesso, farò oink oink. Neanche la figlia di Mourinho saprà distrarmi, ci proverò. Azzurro, se il pomeriggio lì dal basket sfonda, così fai festa, per ogni rete c'è un veglione, parte da qui. E allora io quasi brinderò a Sambuca nel frigo smack. Peccato che nel trasloco mi sono perso tutti i tenga. Purtroppo un dramma qua in famiglia, mia zia lo sai, non lavora più. Ieri me l'hanno licenziata, non è gioiosa, non come a Ru, perché mia zia ha la seconda, ti assumo solo da terza in su. Azzurro, il pomeriggio è stato azzurro e lungo, lo sai. Ho preso dall'entusiasmo anche l'elmo di Scipio su eBay. Che culo, c'è un'offertona, una pennetta e poi l'acquisterò. 90 non sono gli euro, ma i gradi cui mi griderò fra un po'. Una rotonda sul mare con precedenza a sinistra. Forse mia moglie mi castra.
Se guarderò ancora sport, sono un ragazzo fortunato perché guardo tennis, ma che figo. Sono fortunato perché anch'io so dire fletti un middle. Vabbè, l'arrangiamento l'ho sabotato un po', però in compenso queste mie cagate me le fa Baglioni. Sei un buzzurro e mi vergogno. Ma che presto di un angioletto, cioè. Ma il grande in modi delle robe mega angeliche, è bellissimo. Cioè, non mi ricordo su cosa che... Oh, mega squagliata. Oh, questo è il piatto, era. Sì. Oh, Oh, mega squagliato. E dopo, quando Claudia gli ha detto, ma non guarda, scusa, oddio, so. Dice che ogni tanto questa scusa anche... Facciamo che non corri, un po' sovrastimato. E buttale, ho visto che funziona, sti scusa, e ha detto... Tipo ne sono salti ieri, secondo me in maniera cinese, ho dovuto che è arrivata un po' di acqua. Scusa, ma no, non fa niente. Scusa. C'è la gente che pensa che la bestemma, scusa. È bellissimo. È troppo cocco. No, magari in modi di una dolcezza particolare, forte da sentire. Senti la campana che... Boom! Pazzesco. No, che mi braccio a casa. Sì. Claudio si è un po' commosso. In un preciso istante, proprio che venivano le lacrime così, boom. È forte. Lunedì andiamo a parlare questa terza famiglia. Ah, perché si dà una si dà una, questa serie la terza. Siccome i spazi non sono equivalenti, sarebbe convincerla una a pagare un po' di più rispetto agli altri, perché noi siamo due famiglie in uno spazio un po' di più ristretto con una sola cucina, cioè per un po' di equità sarebbe più giusto. E quanto in totale quanto c'è? 5. Non c'è un po'. Ho preso un posto dove In questa casa faccio il campo è tutto, un altro, è quello da calcio e che c'è di Durano con Canelo Monnier, Fasciolò è anche la sigla della Serie A Team. Mi è piaciuto molto Patrizio che ha detto bravo, io Google, non mi ricordavo qual era. No, perché la stiamo vedendo sul tormentone estivo italiano, quello straniero adesso, neanche estivo, il tormentone di adesso è questa dei Durano. Io oggi ti ho mostrato proprio con gli occhi della tua stessa... Visto su Repubblica, appunto. Ma c'è un motivo perché Repubblica scrive quella cosa. Michele è il tormentone delle stacci. Guarda, vogliamo fare un sondaggio ai nostri ascoltatori? Vediamo, per gli ascoltatori di Radio DJ. Allora, se streaming video, ma non so da Roma, però. Sì, no. 347 Penso di sì, perché non ero qui perché non si su. Ma perché a volte lo riservo. Perché sappiamo che l'idea di Maxine è quella di fare una canzone espressa che la facciamo sentire una volta sola e poi dopo la cancelliamo. A meno che poi compriate il CD che mettiamo all'asta per il Chelsea. Certo. In quel caso potete risentirla più e più volte. Ma una copia sola. Una sola copia. Colleghiamoci un attimo con lo streaming. Oggi Maxino è particolarmente sborone perché ha già finito, sta chiacchierando amichevolmente con un amico. Sì, dai, questo in perché diretta streaming. musica aveva già tutto, no? Io Google. È un po' di Siete voi che rientrate con 10 secondi di ritardo. Scoprirà dopo quello che stiamo dicendo di lui. È incapace.
che non è capace a fare di pubblicamente quello che hai detto Francesco, di io vi metto live l'audio di Maxino, ma attenzione, stava parlando con un amico, ho detto attenzione perché è Veneto, quindi magari No, è friulano. È friulano, È friulano. Attenzione, ma l'amico è Veneto. Dov'era la rotonda di cui abbiamo parlato ieri? La rotonda all'italiana. La rotonda all'italiana con lo stop c'è ad Aosta, ce ne hanno segnato una presenza una anche a Milano, non so se c'è a Roma. Ecco, guarda, a Roma ti dico che c'è la rotonda alla romana. Scusa, Patrizia, hai chiesto, mi metto una base particolare, metti una base Roma. Perché a Roma... Base popolare anche. Quello che vuoi, perché a Roma succede anche di questo. In una zona di Roma, il Prenestino, che non è proprio centralissima, non hanno fatto la segnaletica stradale. E quindi come si sono organizzati? Perché sono stati settimane con il matto stradale perfetto. Sapete, già quella è una notizia a Roma. Gli hanno rifatto la strada, quindi effetto vinci del Prenestina. Niente più buche. Però come al solito a Roma si fanno le cose a metà. E quindi sono dimenticati una cosa. Tutto, niente, tutto non nero, niente. E come l'hanno risolto? Semplice, sono andati dal ferramenta, tipo dal mio Paolo, e ho detto, hai una bomboletta spray bianca? Sì. Lì. Linea d'arresto. Qui hanno fatto proprio lo stop, cioè il segmento di rettangolo con scritto stop, hanno fatto le strisce pedonali, visto che bravi lisce. Lì piano piano, e l'unico problema è che qualcuno ha scritto SOTP, visto che arriva a tempo. però così almeno hanno risolto, si sono fatti da soli la nuova segnaletica. Tanto che l'hanno anche un po' personalizzata, avete visto? All'altezza di una striscia pedonale c'è scritto te devi da fermare. Perché se no la striscia pedonale ormai a Roma non la rispetta nessuno. E lì, occhio, c'è gente che passa. Ora, abbiamo parlato della segnaletica, abbiamo parlato di Roma, abbiamo parlato in tutta la puntata di oggi e di ieri di Baglioni. Ragazzi, ma proprio l'abbinamento viene spontaneo. Mettiamo una delle canzoni più belle di Baglioni, forse una delle canzoni più belle italiane. E questa la canterà forse Morandi. La canta no, la canta come la canta lui? 1981, senti che disco che ho fatto. Soprattutto la tournée comincia appena adesso, quindi invece che di rock, insomma, che sono un jolly da giocare, magari ha fatto un evento da quelli che si permettono. Ma se così fa Gianni Morandi Baglioni che canta qualche cazzata il vuole, sì. Beh, a parte adesso al telefono comunque secondo me sarebbe da fare. Invece fare il commento di Morandi a lei. L'unico voglio fare che capra culettoni. Ecco qua. Delle capre di culettoni. Sì, delle capre, culettoni ignoranti. Mi tocca sbassare cos'è musica, perché se no te vai in eco, sì. No, a parte che mi va in eco, ma YouTube mi blocca tutti i video dopo, perché li senti. Cazzo! Quindi che se musica devo andare a zero, ma dai! Ecco. Pronto? Eccoci. Sì. Sì, questo è proprio, gli era giovanissimo che cantava super aria. Subito quella dal vivo. Sì, mi piace di più forse quella dal vivo. Con quegli intro, quella roba. Sì, me ne dico cos'è copiata un'altra roba famosa, non sua. C'è molto simile. Che non è partito mai. Mi sono detto tu vedrai. L'abbiamo fatta un paio di volte anche noi, no? Quando diciamo farla perché da ritorno lì non si fa. La canta tutti. Famola.
Che alta. Cos'è? Là. La strada. Che nota sei là? Già. Pensavo pezzo lo stesso. Sì, anche me. Forse A il meno che non basso, so. sa? No. Adesso il basso. Ah. Buongiorno, buongiorno, buongiorno. No, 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 scusa, che se ai Trestini gli dici che sono friulani ti ammazzano, ma vabbè, ma insomma, ma sono solo 250.000, non è un problema. Sono sforzato un po', ma dai. Sei un buzzurro, mi vergogno, me l'ha suggerito Baglioni proprio. Ciao, ciao.